Io so sempre quella cosa qua, non so mai cosa dire, se ciao amici, ciao qualcosa. Buonasera, siamo qua in riva al Ticino perché nel mio viaggio, diciamo, verso il GS Trophy ho deciso di fare delle domande e non a delle persone qualsiasi, ma a qualcuno che ha già avuto l'onore, il piacere e l'esperienza di affrontare il GS Trophy. Infatti siamo qui con Mauro Mauro Zucca. Luca per parlare della sua esperienza al GS Trophy del 2024, Esatto, giusto? esatto. Quindi mi tocca iniziare subito Sì, ma allora rispondendo alle domande. parliamo un po' anche di Ok. te, nel senso come arrivi, da dove arrivi e poi come arrivi al GS Trophy e tutto quello che è l'avventura, perché effettivamente poi è un'avventura, perché è È tutto molto un'avventura. diverso da quello che può essere una gara o È un un'avventura e altro. ti posso dire, faccio questa anticipazione, è un'avventura bellissima, ma poi ci arriveremo. Allora, il Mauro Zucca che inizia con le moto inizia da piccolo, ma poi ho smesso per stare con gli amici e ho ripreso a 14 anni, andando sempre più verso l'agonismo. Poi ho fatto, il campionato italiano, l'europeo, il mondiale nell'enduro. Però nel 2018 poi ho smesso, per varie vicissitudini, varie motivazioni personali che mi hanno portato a smettere e allontanarmi completamente dal mondo moto. Nel 2023 c'era la selezione del GS Trophy e un mio amico che lavorava nel mondo auto, però non nel motorrad, mi dice: "Guarda che c'è la selezione, tu che andavi in moto, non potresti farla?" E allora io quegli anni avevo smesso da un po', ero un po' tranquillo nella mia vita, avevo del tempo da dedicare Ti è e ripartita la scintilla. ho detto: "Ma proviamoci, no, proviamoci", e quindi ho fatto questa la prima selezione era un video di 1 minuto dove descrivevi te stesso e mettevi un videino dove andavi in moto. Son stato selezionato, quindi m'è arrivata la mail di Okay, partecipare alle selezioni di 2 giorni a Momigliano, sì. che se non ric era il 6, 7 luglio, 7, 8 luglio 2023. Fresco quindi, totale. Sì, un caldo boia Sapevano già dove incredibile. saresti andati. Quindi mi presento là, mi sembra che inizialmente eravamo 80, 100 persone, facciamo queste selezioni, passo la prima giornata, passo la seconda giornata, nel senso che finisco nel trio finale, che poi andrà fare Il la trophy. manifestazione, sì, perché non è una competizione, Sole. loro BMW ci tiene tanto a dirlo, che effettivamente non è una competizione, è una scusate, non è una gara, è una competizione però. Beh, infatti faccio un inciso per chi non conosce la GS Trophy, perché, è una sorta di sfida tra nazioni. Infatti le selezioni sono a livello nazionale, per le nazioni che decidono di partecipare, ma anche, con delle squadre internazionali ed europee. Non so se quando hai fatto tu c'era già Sì, sì, l'europea. no, c'era quella internazionale, Nazionale. sì. Quest'anno c'è anche l'europea e, prevedono questa fase di, selezione dei talenti, che devono avere comunque delle caratteristiche e delle, diciamo capacità di guida, Sì, ma non solo, perché come hai appena detto tu, non stiamo parlando di una gara di velocità, ma è una competizione, un challenge. esatto. È tutt'altro che una gara di velocità. La velocità dimenticatela, è una bellissima cosa, una bellissima competizione su tante abilità tecniche in generale della persona, del pilota. Poi viene la squadra, cioè nella selezione vieni testato anche come ti interfacci con la squadra. Ma parliamo un po' di questa perché anche io che mi sono iscritto non andrò direttamente al GS Trophy, ma dovrò passare le qualificazioni che si terranno all'Enduro Park in Germania. Quindi io che sono qui a rubare informazioni importanti, raccontami un po', come sono state queste qualifiche, come è stata per l'Italia in questo caso, e cosa c'era di difficile, cosa ti ha messo in difficoltà e come invece poi le hai superate. Allora, il primo giorno abbiam fatto era composto da 4 prove. Era Okay, una fisica, una psicoattitudinale, una meccanica e una di guida.
ci han divisi in 4 gruppi e ci hanno scambiati per le varie prove, perché ovviamente dovevan gestire 100 persone, per farlo in modo più omogeneo e migliore, l'han fatto in questo modo. Noi siamo partiti come prima prova, dalla prova fisica, che Okay. era fisica ma anche di intelletto, perché tu dovevi correre per una strada trovando tu la strada, quindi avevam delle fettucce che dovevamo seguire e dei waypoint che dovevam trovare. Dovevamo avere, il telefono usavamo per farci dei selfie col waypoint, per far vedere che abbiam fatto tutto il percorso. E questa è stata la prova fisica, mi sembra 10 minuti, un quarto d'ora di prova in cui tu dovevi ovviamente chi arrivava primo, aveva il punteggio migliore. Io che mi alleno spesso durante la settimana, questa l'ho Poi parleremo sofferta, anche di questo. l'ho sofferta ma non più di tanto. Seconda prova che abbiamo fatto noi era quella psicoattitudinale. Questa era quella che un po' temevo di più, perché era questa la prima era individuale, questa era di team, quindi tutto il gruppo, io ero nel gruppo B mi sembra, tutto il gruppo B doveva partecipare a questa prova psicoattitudinale che, non conoscendo il gruppo, io poi da una parte sono un po' timido, da una parte sono un po' testone e quindi non conoscendo il gruppo eccetera, ero un po' mi sentivo un po' freddo diciamo, un po' leggermente a disagio. Sì, sì, naturalmente sei anche con persone che non conosci, Esatto, quindi ci son sempre delle barriere e esatto. un po' di competitività tra tutti. Sì, però io sapevo che era psicoattitudinale e sapevo che era valutata anche il lavoro di squadra, quindi la competitività in quel punto l'ho lasciato fuori. Ma personalmente parlando mi è venuto un po' naturale. Diciamo era 1 ora di prova. Tutta il primo quarto d'ora, 20 minuti son stato zitto, ho ascoltato, un po' dato anche dalla mia timidezza, finché poi ho capito che c'era un po' di disorganizzazione nel gruppo e il tempo stringeva Okay. e mi son detto: "Cazzo, trova una soluzione Mauro, perché se no qua finirei che al di fuori del team che viene di tutti noi che" perché comunque la nostra prova veniva comparata alle altre poi, "trova una soluzione per far finire 'sto lavoro al team in tempo", no, quindi E con ho questo non è facile, perché quando sei con delle persone sconosciute non sai mai, nel momento in cui ti esponi, cosa potrebbero pensare o dire di quello che tu vorresti fare. esatto, questa era la mia paura iniziale, però poi ho detto: "Cazzo, metti da parte la paura." Oh, ma ho usato una parolaccia. Okay. Questa era la mia questa era la mia paura iniziale, per poi ho detto: "Cazzo, metti da parte la paura e trova una soluzione perché qui se no ne va della qualificazione." E in quel periodo ci tenevo tanto ad andare a fare questa esperienza. Quindi, ho detto: "Quali sono i focus da fare, gli obiettivi che ci han detto?" Okay. Ho iniziato a dire: "Ragazzi, voi che state facendo bene questo, continuate a far questo, c'è il tempo, il problema è il tempo." Poi c'era una parte che era stata dimenticata, allora ho detto ho radunato qualche altro ragazzo, ho detto: "Dobbiam far questo perché se no poi col tempo che Infatti stringe ci manca finisce. una parte." Non so come sia stata valutata Mh. quella perché c'era una psicologa, Aiuto. con noi. Oh. Non so come sia stata Mi valutata. arrestano quindi. Però alla fine mi son qualificato, quindi penso che sia stata valutata bene. Io, sono una, persona porto sempre rispetto alle altre persone comunque, cerco di collaborare il più possibile. Ripeto, non so come sia stata valutata, però spero bene. Ma se sei passato penso che questo sia stata una Dopo arriveremo a una parte che è stata non tanto ben accetta di me, però ci arriviamo dopo. poi credo che, cioè, qualcosa anche con le 2 ruote siete andati a fare. Sì, esatto, c'era la parte meccanica, lì non ho avuto molti problemi perché arrivando nel mondo dell'off-road Od c'han fatto un po' di domande sulla moto, sul setting eccetera, ho risposto, abbiam fatto le cose che dovevam fare. La parte di guida in moto, la prima prova stavo per dire era molto semplice, in realtà no, perché comunque a bassissima velocità di Sì. equilibrio. Dovevi staccare le mani dal manubrio e fare cose che mi hanno richiesto molto impegno, quindi anche quello è stato molto impegnativo, molto per me difficile,
Però ero fortunato perché avevo il background della moto che mi ha dato una mano in questo. Sì, perché parlavamo prima di iniziare che il problema di Mauro è che va veloce e invece il GS Trophy lascia un po' da parte la velocità per dare veramente spazio al controllo della moto, all'equilibrio e ad altre situazioni che forse qualcuno dimentica perché la passione ti porta a essere veloce, perché è bello andare veloce in moto, soprattutto in sterrato, ma bisogna anche ricordare che avere il controllo della moto da fermi in equilibrio porta poi anche a dei Sì, vantaggi sì. dopo e il GS Trophy ha questa Eh. velleità, diciamo. Esatto, come dicevo a Michel prima, io ero abituato a guidare la moto in velocità e quindi alle reazioni della moto in velocità e mi son trovato in un campo che era completamente al di fuori di quello che avevo fatto finora. Quindi guidare la moto sì, star su le 2 ruote sì, ce l'avevo, ma le reazioni della moto e come guidare la moto a bassa velocità è completamente diverso che farlo ad alta velocità. Quindi lì era molto tecnica, molto equilibrio e gestione della Quasi realistica insomma, una molto più dico trialistica che enduristica, dica esatto, e che la esatto. dice tanto poi su chi ha vinto il GS Trophy 2024. Esatto, Questa che son perché stati 2 allora 2 son sicuramente erano trialisti, sì, l'altro ho fatto un po' di enduro, poco trial, però comunque la Germania diciamo che è quel poco stata di brava. trial che non conosceva gliel'hanno insegnato gli altri 2 poi durante Esatto, esatto. durante la gara. E poi però alla fine di tutto sei riuscito Alla fine son riuscito, a sì. qualificare in Sì, 3, quindi da circa 80, 100 sì, persone siete stati scremati in in 3. 3 e questa è una cosa che mi mette tanta ansia, perché credo che il minimo errore comunque pesi Allora, sulla ti direi di valutazione. sì, perché io gli altri gruppi, il primo giorno che erano divisi in gruppi non li ho visti, però il secondo giorno li ho visti e soprattutto più ti avvicinavi alla finale, più il gruppo si restringeva, quindi il gruppo iniziava a lavorare insieme e la gente che c'era lì era capace, anche perché gli altri 2 che hanno vinto, Massimo e Andrea, che sono padre e figlio, loro avevano fatto un po' di trial nella loro vita, quindi quella tecnica trialistica ce l'avevano. Certo. Poi c'era un ragazzino, adesso non mi ricordo il nome, zona Genova, molto bravo e altri ragazzi un po' più grandi, molto bravi anche loro e quindi ho detto: "Caspita, qua è duro arrivare alla fine per portare a casa il premio e andare in Namibia". Quindi mi son dovuto impegnare veramente tanto perché mi man avevo una mancanza sotto quel Un punto di punto di vista. vista. Diciamo che questa cosa è anche il motivo per cui, oltre al prepararmi fisicamente, allenarmi, sto cercando di raccogliere più informazioni possibili su questa tipologia di challenge, perché effettivamente ti rendi conto che, cioè per passare, per vincere non è solo una questione di gas, non è solo una Per questione niente. di bravura, ma anzi è proprio l'opposto. Infatti, cioè dimmi cosa ti poi anche a questo punto siamo in Namibia, Okay. perché, quindi è passato circa 1 anno un anno perché, tra le poco un po' di più, sì, perché qualificazioni. abbiam fatto le qualifiche a inizio luglio Io? e il trophy è stato a inizio settembre. Settembre. E siete Quindi andati nella bellissima Namibia, Namibia. evento Namibia, siamo atterrati, Africa è un po' diversa da noi, le strade soprattutto perché la strade asfaltate sono solo quelle principali, primarie e le città più importanti. E asfaltate anche un po' così. Ma no, allora in città bene, Bene. appena esci un Sì, po' non meno. serve. Esatto. Poi son tutte sterrate, ma sterratoni belli, perché son tenuti ci è capitato più volte di incrociare questi, non so il nome esatto, però queste ruspe molto lunghe, con una pala leggermente Sì. trasversale sotto che lisciavano le Sì, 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 strade. son quelle che usano per costruire le strade qui da Bravo, noi, esatto, le esatto, incontri nei io ne ho incontrate esatto. tante in un viaggio che ho fatto un paio di anni fa in Turchia, verso la Cappadocia. Stanno
la Turchia sta investendo molto nelle infrastrutture e queste tipologia di scavatori si trovano. Tra l'altro mi ricordo un giorno che tipo 110-120 all'ora in quella che è un'autostrada, un signore in macchina che stavo sorpassando mi ha chiesto di rallentare. Io naturalmente in un paese così, eccetera, eccetera, non ho fatto l'italiano medio che tipo cosa vuoi e vado, ma ho rallentato perché dietro la curva iniziava la ghiaia, ma la ghiaia grossa, quella che usano per fare il fondo dell'autostrada, ed è stato un'esperienza un po' così, e mi ricordo una di queste macchine che era al lavoro nell'altra corsia per piallare tutto. E quindi Africa, animali, strade. Allora, un grande dispiacere sono stati gli animali, perché ho detto: "Caspita, vado in Africa, bellissimo, vedo elefanti, scimmie, zebre, giraffe". Niente. Namibia No, non pervenuti. no, secondo me allora ho visto i babbuini, ho Sì, visto una zebra che però era tenuta dentro un recinto che era immagini proprietà del sì, proprietario del sì, sì, il recinto. cavalluccio in Esatto. gabbia. Però tutto il resto non l'ho visto, ma secondo me perché per il rumore che facevamo, perché per quanto le moto fossero originali e quindi non tanto rumorose, però in un posto così incontaminato, nel deserto, Ah. il minimo rumore gli animali lo Poi non sentono. eravate neanche in pochi, perché No, se contiamo le nazioni, erano eccetera, erano o caspita, non mi ricordo più, 33 o 66. beh, 3 per Sì, squadra, esatto, si fa erano 33 nazioni, eravamo 33 squadre, in cui 3 per squadre, quindi 3 per 3 9, eravamo circa un centinaio di persone partecipanti. tanti. Poi c'era tra la troupe i fotografi, avevamo un elicottero che era I stato prenotato, giornalisti i anche. giornalisti, esatto, è vero, perché ogni nazione aveva un media, quindi ogni team, quasi tutti i team avevano il media, e ogni team eravamo 4 persone, quindi Persone. sostanzialmente. Il grande Andrea Perfetti che vi ha Esatto, seguito in esatto. modo bellissimo, infatti il suo video è stato anche il punto di connessione con Il Mauro precursore di per tutto che venire a romperti le scatole esatto. oggi. Ma allora, nei video di Andrea c'è una parte che poi è stata tagliata, perché io spesso gli facevo gli scherzi prima di iniziare le riprese e lui si arrabbiava e diceva: "Smettila che devo fare i video, Video. dobbiamo lavorare". A livello di accommodation, come eravate sistemati? Hotel 5 stelle o le Allora stelle che vedevate eran quelle del cielo? allora, l'accoglienza è stata in questo villaggio bellissimo, se non era 5 stelle era 4 Okay, stelle, ma era la partenza, il punto di partenza, di ritrovo più che di okay. partenza. O meglio, il campo base, perché poi da lì c'era il parco chiuso, il ristorante per i primi giorni, per l'organizzazione dove ci è andato tutto il materiale, ehm, e poi partivamo con le nostre tende. Abbiamo fatto questi 7 giorni di gara, 6, 7 giorni di gara con le nostre tende, quindi era un po' una, simil Dakar, perché Sì, tu una Malle Muto. esatto, tu l'unica cosa è che non sistemavi la moto. Okay, almeno Quindi quello. non avevi la tua cassa, però non avevi la tua cassa di ricambi, ma avevi Di la tua cassa di tenda, nel senso che dovevi montare, fare, arrivavi la sera, disfare. dovevi montare, dovevi trovare un posto senza spine, perché lì c'erano delle spine incredibili, erano lunghe come il mio Ah, per mignolo, proprio sì? sì, quindi trovavi un posto senza spine perché ti facevi male e bucavi il materassino. Facevi la tenda, sistemavi la tenda, perché in tenda doveva starci tutto, perché lasciare fuori la roba comunque poteva comportare il fatto che potevano esserci serpenti o scorpioni o ragni velenosi Che che te li ti trovi negli entravano, scarponi la esatto, mattina. nell'abbigliamento, negli stivali, quindi sistemavi tutto in tenda, poi la mattina si partiva alle 7, quindi, ti Sveglia alzavi alle presto. 5 perché vestiti e fai su la tenda, poi tra l'altro una delle sfide che c'era dovevi far star tutto dentro la borsa BMW del BMW Trophy, Okay. quindi dovevi starci dentro, la tenda, il sacco a pelo, era un borsone di quelli impermeabili tipo North Face, Sì, ho a taglia capito. XL, quello Sì, sì, grosso, sì. e doveva starci tutto lì dentro. Ciò che non ci stava lì dentro
Non veniva con te. Veniva anche un po' valutato perché B&W ci teneva all'ordine, alla pulizia Sì, e sappiamo che c'è della son tedeschi. c'è della rigorosità, diciamo questo. E quindi dovevi far stare tutto lì dentro avendo smontato e poi una volta che rivestito andavi a far colazione. Vabbè ti lavavi, Sì, sì, certo, c'erano poi tutti i un'organizzazione servizi. incredibile perché attaccavano dietro un camion questi servizi mobili Sì, di chimici, quindi avevi sia l'acqua corrente, poi avevano delle cisterne che i vici chimici in cui tu avevi un bagno e normale in cui puliti manco quello di casa, esatto, perché se sono c'erano minimamente vicini a quelli che ho trovato a Garmisch durante i Motorhouse Day, c'era sempre una c'è una persona persona che come tu entri, sì, fai le tue cose, esci, questo entra e pulisce esatto, e quasi quasi esatto. vai a mangiare lì dentro. Una nota di merito a B&W perché in tutto questo evento ha dato da lavorare anche a persone locali. Questa è una cosa bella. Sì, perché c'erano questi ragazzi, signori di varia età che si vedevano che erano del posto, erano di Sì, colore erano neri, locali, molto educati, sorridenti, ti chiedevano come stavi e tu andavi in bagno, facevi, uscivi, loro pulivano, sì, sì, sì. quindi tutto molto in ordine e pulito. Ehm, facevi la tenda, facevi colazione, la mattina partivi. Stavi in giro tutto il giorno, arrivavi e dovevi montare la tenda. Quindi allora diciamo che questa parte per me è stata molto impegnativa e monte e smonta era proprio cioè a un certo punto dicevo: "Che sbatti." Sì, ti vien voglia quasi di dormire, Sì, cioè per terra, morta lì senza sì, stare a montare. È una cosa che io trovo nei viaggi e che effettivamente tante volte è un po' rognosa, soprattutto se hai avuto una giornata difficile. esatto. Ecco, diciamo che in tutto questo siam stati fortunati perché i team si muovevano sempre a coppie con un marshal che ci guidava. Okay. Siam stati sempre fortunati perché, noi eravamo tra i migliori team e ci son sempre capitati team veloci, diciamo, quindi non abbiam mai perso troppo Ah, quindi tempo. vi univate, cioè 3 più 3. Sì, Du i ogni due ah, giorno okay, la eran 2 la team, coppia esatto. di team, okay. Esatto, quindi ci son sempre capitati team veloci, diciamo, Sì, veloci nel senso che comunque sapevano andare in moto, quindi non abbiam mai perso più di tanto tempo. Altri team che son capitati più che altro con le ragazze, perché le ragazze nelle giornate con la sabbia han fatto veramente tanta fatica, sono arrivati alle 8, 9 di sera, quindi arrivare già col buio, buio dover montare fai, tutto, monta, sì, sì, poi sì, mangiare tardi, dormi male perché hai mangiato tardi, tardi. non è tutto un Infatti qua anche è una domanda molto interessante. Siccome io mi sono pesato prima di questa cosa e mi sono spaventato e sono felice però di averlo fatto, a livello di alimentazione e anche di quindi preparazione, tu hai fatto qualcosa durante e anche prima del GS Trophy o già facevi? Perché, allora, seguire un'alimentazione, seguire un sì. percorso di, preparazione atletica, si chiama così ancora Sì, boh, io lo chiamo allenamento, non lo so, sì, però ecco, preparazione atletica perché c'è è ogni tanto, workout, ci son esatto. tutti questi termini inglesi ora. Io mi alleno quotidianamente, quindi diciamo 5, 6 giorni a settimana. Settimana? È una cosa che mi porto dal mio mondo in cui ero prima, che era l'agonismo, Okay. e non riesco a star senza. Se faccio una settimana senza poi devo andare perché è il Ma mio allenamento in palestra o allenamento fuori come corsa, ehm, bici? il mio è ibrido, faccio un po' tutto. Okay. Io, principalmente faccio CrossFit che Sì. CrossFit ha già dentro tutto, perché ha elementi di tutti i tipi. In più a quello abbino, la corsa, la bicicletta, faccio, delle uscite coi miei amici Sì, in sì, montagna. certo. Correre vado un po' più da solo perché ho meno amici che corrono, però comunque, sport a 360 gradi e quindi quello non mi è pesato perché per me è un'abitudine. L'alimentazione io seguo già un'alimentazione discretamente Controllata, sana, sì. sì, anni fa sono andato da un nutrizionista, ho capito come si deve mangiare nella vita per star bene e essere performanti. Nutrizionisti che ci state ascoltando, che nello skip vedete io sono qui per voi, sono la vostra futura cavia. Sono disponibile, a parte donare gli organi, anche perché credo di averli un po' maltrattati nei miei anni di vita, però se volete fare degli esperimenti ci sono. E quindi ho quell'imprinting di mangiar bene
Arrivato là sinceramente ho mangiato peggio di come mangio a casa, nel senso che Okay, là c'era una cucina continentale, okay. organizzata da B&W, quindi ogni sera quando arrivavamo c'era un buffet di più o meno tutto, Tu di 2 o 3 primi, 2 o 3 secondi. Là ho badato meno alla mia alimentazione perché arrivando da giornate stancanti mangiavo ciò che mi andava veramente di mangiare, piuttosto che mangiare qualcosa controvoglia. Perché poi lì si entra tutto in un miscuglio, parlo personalmente, ma vedo che tanti atleti lo soffrono, che quando devi fare una cosa per forza ti viene molto più difficile che fare una cosa che magari sgarrare un po', ma farla più facilmente. Quindi ho trovato il mio modo anche di far colazione e di mangiare. Mangiavo tanto, perché durante il giorno si mangiava a pranzo, ma io soffro, con lo stomaco, quindi mangiavo un po' meno e meglio a pranzo e poi la sera invece mangiavo quello che mi dà di mangiare, per stare proprio sereno, cioè sì, volevo la sì, sì. serenità. Diciamo che comunque il consumo di energia è alto, Sì, in sì, alla un'attività del genere bisogna esatto, alla fine nutrirsi. fai 5, 6 ore in moto tutti i giorni, Non è poco, soprattutto perché non le fai su delle strade no, normali, ma esatto, anzi ci dai dentro tra esatto. quei famosi 40 chilometri di sabbia. Sì, allora in realtà quella giornata è stata quasi più facile della giornata prima, perché c'era greto di un fiume che Sì? secca, che era sabbia, però era veloce e scorrevole. Quindi alla fine con, la moto che è potente, ti è stabile, ti allunghi un po' indietro, se avevi alla fine dovevi prendere un po' di coraggio all'inizio e poi era veramente facile. Penso che io viaggiavo tra la quarta e la quinta a 100 all'ora anche quel Eh posto lì. beh, allora Infatti lì era strada unica, quindi i marshal ci han detto: "Cercate di seguirci, però se avete necessità andate", perché fermarsi lì comunque era difficile ripartire. eh sì, il problema della sabbia è proprio il fermarsi. Io Esatto. infatti non vado male quando nella sabbia posso andare dritto, quando incontro le curve che son costretto a curvare nella sabbia e quindi anche un po' a rallentare, per me diventano un problema. Infatti sarà una cosa dove devo allenarmi, anche se ad oggi non si sa ancora dove si andrà a Ah, fare non si le sa ancora, pensavo fosse no, ho uscito. visto un rumors, Mh? di un Romania, Sì? però poi nel cercare di aprire il link, ma questi giorni, non trovavo la pagina, quindi è Okay, rimasto l'indicizzazione su Google della pagina come GS okay. Trophy 2026 Romania, però è Non c'è sparita. certezza, Non c'è okay. certezza, quindi Vedremo. prepariamoci ai ghiacci dell'Antartide e alla sabbia del Sahara. Esatto. E invece dicevi che c'è stata una giornata precedente molto Sì, più dura rispetto a 40 esatto, chilometri di sabbia, che sembra esatto. assurdo dire una Sì, cosa del genere. esatto, perché allora quei 40 chilometri di sabbia erano chiusi alla fine, perché era in un greto del fiume, Okay, chiuso da queste pareti di roccia o comunque alberi, e da lì non uscivi. Il giorno prima eri nel deserto, abbiamo incontrato la sabbia che il fiume si era prosciugato quando avevano fatto i test dell'inverno, i Marshall okay. si era prosciugato, quindi era molto più difficile e abbiamo avuto molto più problemi in quella parte, perché se l'aspettavano in modo diverso, ed era molto più morbido che il fiume il giorno dopo, che il O fiume dei quei che quel 40 fiume là chilometri il giorno dopo, e quindi e poi dovevi trovare la direzione giusta, perché ovviamente col passare delle moto si formavano i la sabbia diventava sempre più molle, si formavano i canali sempre più alti. alti, sì, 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 Quindi il giorno prima infatti quello che ho fatto già un po' la prima selezione, e alcuni team che sono arrivati tanto indietro, però perché un Marshall c'è che ha raccolto 75 volte la moto. ti avevo chiesto, ehm, come viene scelto il turno delle squadre, Ah, cioè ecco, chi inizia per primo, ma anche nelle qualifiche in sì. realtà. Allora, S dicevi prima, adesso mi è tornato in mente, dicevi prima, che ovviamente se tu continui a vedere con un pittore continui a vedere un pittore diventi pittore. Allora, è vero, ma lì è anche un po' uno svantaggio, perlomeno dove eravamo noi, perché il terreno arrivavi che era fresco, non battuto praticamente, e quindi era, duro, no, andavi nella sabbia un po' più dura. sì, vai meglio. Esatto. Dopo si scavava, quindi era più difficile, e inoltre,
Si partiva a team di 2, veniva sorteggiato la sera prima e veniva presentato Ah, l'elenco al okay, briefing. quindi la dia bendata decide la sorte. Esatto, ogni 2 team si partiva ogni 10 minuti e ti capitava di arrivare sulla prova prima che scusami, sulla prova che il team prima stava finendo. Ah, quindi E tengono anche un certo sì, distacco. sì, cioè che, Cioè non arri cercano di non non farti arri non vedere. arrivi a fare il pubblico insomma. Capita, però cercano di non fartelo fare per non darti questo vantaggio. Lì Ehm, lì spingi il sì, marcio, e beh, noi infatti dicevamo poi clacson. ci mettevamo d'accordo col team, dicevamo: "Andiamo che andiamo, dobbiamo vedere, andiamo", perché anche gli altri team ovviamente volevano Certo, vedere, sì, sì, prendere sì. spunto, perché comunque tutti ci tenevano a C'è far bene. competizione, quindi Esatto, si cerca sempre di senza cadere nello sleale, di però esatto. guadagnare quel margine in più. Esatto, ma nell'ambito competitivo, se non lo fai tu lo fanno gli altri, quindi devi sempre cercare di non fregare, ma farti furbo. Ci sono sempre quegli spazi tra le regole scritte che bisogna essere bravi da interpretare Esatto, e portarsele a casa esatto. insomma. E quindi sempre sorteggio, quindi anche comunque nelle fasi di qualifica c'è un sorteggio per chi deve partecipare o lì, Allora, sono a numerazioni? che io sappia Ci son la qualche zanzara, se ci vedete un po' così che stiamo ballando la Macarena è perché ci sono delle zanzarine. ehm, allora, io so che il video veniva selezionato da un algoritmo. Okay, I migliori quelli selezionati venivano poi controllati. sì, E poi basta, arrivavi al live e poi sì, là c'era il sorteggio della squadra in cui entravi okay. e la squadra da dove iniziava Bravo. ovviamente. Sì, sì, certo. Poi le squadre badavano bene a non dire all'altro che cosa c'era nella prova, Ah, sì, perché sì, sì, ne sì. andava sia del personale sia della squadra. No, no. No, però questo è anche un modo molto bello di, gestire perché comunque mantieni credo un equilibrio, senza dare soprattutto per quando poi sei nell'attività del GS Trophy, se hai un ordine inverso, vuol dire che comunque chi magari ha brillato il giorno prima, il giorno dopo può finire in un disastro totale o, e avvantaggiare magari chi sta a metà classifica o dietro. Diciamo che è una cosa Sì, abbastanza equa e che questo è poi, se sei fortunato e tutti i giorni parti per primo esatto, vinci abbastanza a mani basse, però cioè vinci abbastanza a mani basse, trovi la sabbia che ti avvantaggia, però esatto, poi devi soffrire tutti gli esercizi perché non li conosci. esatto. Esercizi che tanti hai parlato sono a bassa velocità, Sì, ma per esempio vabbè prima hai parlato di quello della spinta della moto, sì. ma altri invece? Esercizi sulla moto, ci sono esercizi di equilibrio, cioè Okay, proprio avevi un tracciato molto stretto da fare, in cui facevano anche fatica a passarci 2 cilindri tra le rocce e ovviamente se il cilindro toccava la roccia era penalità. penalità. Quindi, gira la moto, senza cadere, non toccare il cilindro, Cioè ehm nottate passate a giocare alla Play, a Truck Simulator per parcheggiare le cose giuste e sarebbe l'esercizio migliore, giusto Esatto, per per quelle prove sì, perché alla fine erano tutte di equilibrio. L'unica cioè in queste c'era, sempre il tempo, quello un po' più veloce, comunque era lenta, ma era veloce semplicemente perché avevi questo rettilineo di, 100 metri, sì? in cui dovevi arrivare in fondo, girare indietro un cono, tornare indietro, ma poi rientravi in una parte molto lenta e tecnica, in cui non dovevi mettere giù i piedi, non dovevi toccare i cilindri, non E cioè le penalità sono, la maggior parte è non scendere dalla moto, non toccare i piedi, esatto, la ma pena tipo anche cioè tu però puoi staccare i piedi dalle pedane o hai sì, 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 quello anche puoi farlo. dei L'importante è vincoli che non tocchi i piedi per per terra, terra? o la moto non tocca per Per terra. terra. Ma tipo, allora un esercizio di cui ne parlano molto, è il garage. È Sì, questo esercizio ad sì, angoli retti che va sempre più a sì, chiudersi. E io lo guardo, non ho ancora avuto modo di provarlo, sì, perché dovrò provarmelo. Ma lì tu devi mantenere cioè
A me viene da pensare che potrei far girar la moto, sai, usando il freno dietro, bloccando la ruota, Sì. con un po' di gas, sai, se giri così e non cadi, ti viene meglio, cioè Sì. girare in un angolo molto stretto, o non puoi fare questo? Allora, non c'era stato detto che non si poteva fare, il problema è che il garage che l'abbiam fatto sia alle selezioni sia alla finale, era proprio l'ultimo evento, Sì, sì, o sì. meglio c'era nell'ultimo evento È del come il Jazz compito Trophy. di italiano agli esami, cioè c'è Esatto, sempre. esatto, quello. Tu sei è talmente stretto e sei talmente lento che o sei veramente bravo a far quello, di mandar la moto in derapata, ma controllarla proprio il millimetro, perché non hai spazio, cioè se tu eri, tutto da un estremo, poi ti facevi la curva di 180 gradi perché Sì, dovevi sì, girare per sì, il è contrario un'inversione. all'altro, stando con la moto dritta e girando tutto il manubrio non lo facevi. Cioè quindi però dovevi essere bravo a inclinare di più la moto perché Sì, più la fine inclini più chiude il esatto, raggio fino di a sterzo sterzata. la inclini per chiudere, togli i gradi alla ruota davanti e quindi tu ci stavi dentro, però poi eri dalla parte opposta a dove dovevi andare, quindi dovevi riportarti sulla parte opposta per rifare il giro dei 180 gradi Dai. dopo e quindi Sì, è si come può fare fare. i tornanti dello Stelvio. Non l'ho mai fatto in moto però No, ma più o meno sono loro, si assomigliano, ma sì. forse ancora più stretti. Quindi secondo me si può fare, ma devi essere veramente bravo a far quello. Bello. Sì, sì, certo. Però anche quello, non è a tempo, o è a tempo, o ha un tempo Allora al abbastanza Trophy era a tempo, okay. però ricordiamoci sempre che al tempo si sommano le penalità. Certo, puoi farlo in un secondo, però poi se lo fai Esatto. camminando, insomma. Esatto. E le penalità valgono sempre son sempre più penalizzanti di perdere qualche secondo o anche 10, Di 15 essere più secondi lento, esatto, certo. esatto. Sì, quindi allora a alla selezione non mi ricordo se fosse a tempo o solo a penalità, lì era anche a tempo. Tempo. Quindi diciamo che è tosta. Bisogna quindi anche mettersi da a fare esercizi, Sì, per allora questa allora, cosa. per arrivare al Jazz Trophy, quello che posso dire è prepararsi fisicamente, questo è fuor di dubbio, cioè, una minima preparazione devi averla. Sì. Dico meglio, se hai un'ottima preparazione tanto meglio. Andare in moto perché devi essere molto bravo nella gestione della moto a bassa velocità e, piedi sulle pedane, girarla in poco spazio. Esatto. Questi sono i 2 consigli più grandi che posso dare. Eh. Ma a livello invece mentale e di partecipazione di squadra invece, cos'è che secondo te può far la differenza o aiutare? Anche perché, io verrò, tra virgolette, "inserito" in quello che è il Team Europa, dove mi sono Sì, iscritto, quindi verrò inserito con persone che addirittura non parleranno la mia lingua, a sì. meno che passeranno tutti italiani, che verranno anche da altri paesi europei e quindi bisognerà cercare di cioè fare squadra, ma già prima forse fare amicizia e iniziare a capirsi bene. Allora E poi esatto, bisogna fare team. esatto. Una cosa importante che nel mio team un po' l'abbiamo sofferta, ma perché erano padre e figlio, è normale che dopo un po' bisticcino. Io con mio padre c'è proprio manco salirei sull'aereo. Quindi esatto, quindi si battibeccavano un po', però è, normale in una Male. famiglia, fare team, cosa importantissima, trovate un team leader, cioè che venga scelto un team leader che prenda decisioni, perché noi non l'abbiamo scelto, perché abbiam sempre detto uno vale l'altro, però quando devi prendere una decisione in poco tempo e tutte e 3 non hanno un team leader e tutte e 3 si vedono, Sì, la adottato democrazia in queste situazioni esatto, diciamo che non è è proprio controproducente. la soluzione migliore. Esatto. Sto provando un sacco di zanzare. Sì, sta Ehm, calando il sole e se ci maniano, ci maniano. siamo buoni per quello. E quindi trovare un team leader e fare tanta squadra, darsi una mano a vicenda, perché se la squadra funziona bene, tutto funziona bene, perché gli esercizi sono di squadra, per esempio quello di spingere la moto, cioè deve essere la squadra che oppure un altro in cui altri esercizi dove 2 facevano una cosa e uno un'altra, ma che erano che completavano il lavoro degli altri. Quindi se tu
gareggi per il team lo fai molto meglio e con più volontà che gareggiare che per te stesso o Stesso contro il o team, no, dici: "Ah, ma figa, lui non ha fatto questo, non ha fatto l'altro." No, questo è controproducente. vincente al 100%. Sì, Esatto. sì, sì. Anche semplicemente nel montare la tenda, se hai bisogno di una mano o c'è qualcosa che non va, che si rompe, se in 2 fai prima che a farlo Ma da no, no, solo. certo, assolutamente. E infatti, cioè, qual è stato magari l'esercizio dove hai sentito venir meno questa, magari o comunque che serviva di più questa, necessità di fare squadra, rispetto magari ad altri esercizi dove, okay, cioè possiam far squadra, ma può anche esser meno. Sì, allora quello della spinta della moto, indubbiamente. Un altro dove c'era un esercizio dove praticamente tu dovevi correre a prendere una corda, Okay, agganciare una moto che per motivi di sicurezza loro avevano già agganciato questa funicolare, okay. in cui dovevi saltare un buco e portarla di là. Questo mi ricorda molto le foto del Camel Camel Trophy, sì, sì, Trophy, sì, era diciamo che bellissimo. è sulla falsariga del Camel Camel Trophy, Trophy, un po' più sicuro, sì. perché ovviamente cercano di evitare gli infortuni, però è sulla falsariga di quello. Esa Infatti è stato bello bello perché per sei quello. senza rischiar la vita, diciamo. Esatto. Quindi, parti dal punto A, arriva al punto B che è all'altra estremità, prendi le corde, torna al punto C che è in mezzo tra il punto A e il Okay, punto B, lega la moto e uno lega la moto, l'altro doveva fare il giro per portare la corda all'altro e poi i 2 che avevan la corda in mano dovevan tirare tira la forte 'sta moto, moto perché doveva certo. arrivare di là nel minor tempo Sì, possibile. è Quindi come se fosse un fiume. esatto, quello assolutamente di team e il team deve lavorar bene, lì abbiamo lavorato bene. Abbiamo sbagliato a fare un nodo perché, mentre il buco era lungo, quindi dovevi legare 2 corde, Andrea non era sicuro di aver fatto bene il nodo, quindi, si è immolato, nel senso che non l'ha mollato fino alla fine perché giustamente ha detto: "Se qua ho fatto male il nodo perdiamo tutto." Quindi Giusto, la moto torna indietro, invece è andata esatto. bene così. O un altro era distribuirsi i compiti, perché in alcuni esercizi io ero il più veloce di corsa Okay, e quindi ho fatto l'esercizio con la corsa, dovevamo quindi anche un po' classificarsi in base a sì, chi si è, a chi ha un esatto, background migliore nella corsa o esatto, magari invece chi ce l'ha nel sistemar la moto esatto, meccanicamente. esatto. Per esempio in quella prova dovevamo riparare una gomma. Okay. Il problema della prova era che dove c'era la gomma non c'erano gli attrezzi, che erano messi da un'altra parte. Quindi uno doveva Cioè portare l'incubo tipo, l'incubo esatto, perfetto. uno doveva portar la moto Sì, dove si doveva riparar la moto. Diciamo A portava la moto, B doveva arrivare dove si riparava la sì, moto e riparar la moto e C doveva recuperare gli attrezzi e portarli dove si riparava la moto. Quindi la prima cosa mi ha detto: "Chi sa riparare meglio la gomma?" Ed era Massimo. Quindi abbiamo detto: "Boh, Massimo fa quello." Chi è più veloce a correre? Ero io il più veloce a correre, quindi io mi sono dedicato alla corsa, quindi corri a recuperare gli attrezzi e corri al coso. vestito da motociclista Sì, tra sì, l'altro. senza casco l'unica Ah cosa. okay, dai. Quindi Andrea ha guidato la moto alla fine. Fischiavano e tutti e 3 dovevate partire insieme, quindi io son partito di corsa, recupera, vai di là e alla fine l'abbiam fatta discretamente bene, non benissimo perché, poi lì a noi è mancata la conoscenza delle prove che c'erano. Per esempio la Germania è stata fortunata perché, vabbè sono gli organizzatori e tutto, ma al di fuori di questo, loro hanno fatto tanti allenamenti insieme proprio come team e hanno in Germania hanno un sacco di GS Academy Sì, e sì, sì, quindi sì. hanno mi sembra 26, 30 GS Academy Academy. e quindi le han girate tutte e prova uno, prova l'altra e tutte le prove che han fatto alla Diciamo fine che gli il son sì, capitate. più ti prepari, più alla fine quando arrivi e trovi le Esatto. cose e poi fai squadra. Esatto, fai squadra, Bello. loro gli han dato le moto, andavano da dove abitavano, arrivavano alla GS Academy insieme, quindi era proprio, tanta squadra, tanta avventura insieme, cosa che a noi in Italia è un po' Sì, mancata. sì, certo. Va bene, direi che le zanzare ci stanno per uccidere, Sì, e son veramente tante. pesantemente. Però è stato un piacere perché credo di aver sentito e anche immaginato dai tuoi racconti tante cose che anche nei video che si trovano online non ci sono.
e soprattutto c'è la parte umana di chi ha veramente partecipato a un GS Academy, che non è poco, infatti ti ringrazio. E ti ringrazio perché diciamo che, avevo già un po' immaginato quello che poteva essere, ma, tu me l'hai spiegato molto meglio. Mi hai giustamente, ehm, fatto anche più paura su certe cose e quindi è bene che ci siamo visti ora e non a ridosso di quello che saran le selezioni per arrivare preparato al meglio, e va bene così. Quindi, ti ringrazio, No, io l'ho fatto veramente ehm con tanto piacere. Spero che questo ti sia utile per vabbè, u utile a tutti, nel sì, senso che i sì, il futuri video partecipanti anzi e a te stesso per prepararti di più per quello, perché se riesci a passare è una bella avventura. infatti l'obiettivo è quello. È la prima volta che io mi metto in gioco, non ho un background agonistico, e la passione per la moto mi ha spinto a fare questo, perché tu non sai com'è nata. Io sono stato a Garmisch per i BMW Motorrad Days e dopo che ho fatto, il test ride in enduro, che Sì. c'era un piccolo test ride in enduro, parlando con un pilota che c'era, poi lui mi ha indicato giustamente il QR code per iscrivermi a questo GS Trophy, alle selezioni, e io non ho più capito Ah, niente. quindi è iniziato da lì, È iniziato da okay, lì. pensavo l'avessi in mente da un po', invece Allora, no. l'avevo in mente da un Sì, po', però non è la scintilla che ha fatto iniziare tutto, sai, okay. sono quelle cose che dici: "Sì, voglio farlo, voglio farlo". Infatti cercavo online GS Trophy 2026, eccetera, eccetera, però poi li lasci un po' anche lì. Invece lì, cioè, e quando secondo me le cose ti si presentano, davanti al viso così, Sì. non puoi girarti e andare via. Io cioè poi io sono, diciamo uno che segue molto l'istinto e quando li vede ci va a capofitto. Però naturalmente nel momento in cui mi sono iscritto ho detto: "Eh beh, adesso cosa iniziamo a fare? Così aspettiamo che arrivi, mi faccio 2 giri in moto per capire, fare 2 cagatine e imparare, e fare 2 esercizi e imparare, o mi metto sotto?" E alla fine invece dico: "Mi metto sotto", e la prima cosa da fare è parlare con chi L'ho ha già fatto. un'esperienza, una bella esperienza, anche perché poi avete concluso il GS Trophy in una Sì, buona attivi insieme, posizione, sì. perché comunque le nazioni erano parecchie e agguerrite, e direi che Sì. è stato molto A bello. allora fallo e fallo gasato. Eh no, ma per forza, ma poi io non vedo l'ora di sventolare la bandiera italiana su e dire: ce l'ho fatta." C'è la No, mia bellissima foto che mi han fatto casual, io ero in giro, a farmi i fatti miei, dopo te la faccio vedere, sì, con la bandiera italiana e m'han fatto una foto bellissima, dopo te la faccio vedere. va bene. Bene, ci vediamo alla prossima. Spero che sarà che spero che continuate a seguirmi, soprattutto in tutte le attività che sto facendo per arrivare preparato al meglio, e magari con Mauro ci rivedremo anche più avanti per approfondire ancora, o per far qualche esercizio in moto, o anche qualche esercizio di attività fisica, Va bene. visto che qui abbiamo materiale da togliere. Va bene. Grazie e a presto. Ciao a tutti. Ciao.